Da evento sportivo low cost a incubo finanziario, ora la verità emerge dai conti e per l'Olimpiade invernale si tratta di lacrime amare. 310 milioni in rosso nella previsione del bilancio che Fondazione Milano Cortina ha comunicato ai soci alla riunione del CDA del 9 aprile in attesa della chiusura ufficiale del 31 dicembre. Alle regioni Mico ha chiesto di intervenire ciascuna con propria quota parte per arrivare al pareggio e per il Veneto si prospetta un'uscita variabile tra i 26 e i 40 milioni di euro, a seconda che il CIO intervenga o meno con un aiuto da oltre 100 milioni. Ci sono delle somme che sono state messe a garanzia ancora l'anno scorso, quindi già nel bilancio che io mi sono trovato c'erano già delle somme a garanzia in maniera prudenziale e quindi in base a questo poi faremo tutte le valutazioni del caso, considerando insomma, che ovviamente le Olimpiadi richiedono dei costi come tutti i grandi eventi. Il presidente Stefani mette le mani avanti, mentre dall'opposizione il capogruppo del PD Giovanni Manildo e il vicepresidente della Commissione Bilancio Paolo Galeano parlano senza mezzi termini di una vera e propria zavorra lasciata in eredità da Zaia, auspicando sollecitazioni nei confronti del CIO affinché arrivi almeno una ciambella di salvataggio in grado di limitare i danni. Informazioni e trasparenza da qui al 31 dicembre la richiesta del PD in Consiglio regionale alla Giunta Stefani. Ma come si è arrivati a un conto così salato? A fronte di una previsione di 1 miliardo e 360 milioni, i costi hanno sfiorato i 5 miliardi e mezzo, anche perché il sogno di realizzare l'Olimpiade utilizzando strutture già esistenti è ben presto naufragato. Poi gli introiti da sponsor ridotti da 457 a 350 milioni e l'impennata dei costi organizzativi da 1 miliardo e mezzo a quasi 2. A pesare sarebbe stata l'opzione Cortina. Solo il 13% dei fondi è stato destinato alle strutture olimpiche, il resto del budget alla realizzazione delle varianti, lavori alle ferrovie e ampliamenti viari, con una eredità ad oggi opaca, anche sul fronte occupazionale. Lo dicono i dati di Veneto Lavoro del primo trimestre 2026. Belluno segna meno 2,6% per la chiusura della stagione invernale, a cui si sommano le cessazioni contrattuali connesse ai giochi.